c'è ancora gente che non ha paura di questo virus e che continuerà a fare quello che ha sempre fatto, anche se, vabbè, io sono di parte perché io sono una cittadina che paga le tasse e quindi trovo ingiusto che la gente lavori a casa. Succederà come è già successo secondo me, anche prima, anche quando c'è stato il lockdown. Ho sentito gente che andava casa per casa. È ancora presto per sapere quanto il nuovo obbligo di Green Pass per accedere a servizi di estetica e acconciatura in vigore a partire da domani favorirà forme di abusivismo nella professione. Ma tra chi lavora da anni nel settore prevalentemente si respira una certa soddisfazione per una novità che va nella direzione di tutelare chi lavora, ma anche i clienti. Sì, noi siamo pronti, abbiamo già scaricato qua l'applicazione e controlleremo il cliente quando entrerà in negozio. Comunque sì, bisogna tutelare tutti quanti, anche i clienti. Quindi sì, è giusto. Certo è che oggi, alla vigilia dell'entrata in vigore di questa nuova regola, non pare ci sia stato l'assalto a negozi di estetica e parrucchiere da parte di chi non è in regola con la vaccinazione. Gli appuntamenti non hanno registrato particolari variazioni. Ci stanno chiamando in modo normale, cioè come sempre. Ovvio che ti chiedono se noi stiamo controllando e ovviamente noi rispondiamo di sì, che da domani ci sarà insomma il controllo del Green Pass. Anche adesso loro chiedo, vuoi guardare? Ho detto sì, inizio domani. Noi già comunque ci siamo preparati a chiedere ai nostri clienti se erano vaccinati e la maggior parte ci ha detto di sì. Tra clienti che hanno già iniziato ad esibire il Green Pass all'ingresso e titolari che hanno anzitempo cercato di sondare la copertura vaccinale dei loro clienti, l'augurio è che la nuova misura non diventi occasione per dividere una categoria. Spero che tutti noi abbiamo l'accortezza di controllare e di darci una mano. Da domani sarà obbligatorio mostrare il Green Pass, sempre base, anche per tatuaggi e piercing e, come denuncia Confartigianato, anche per ritirare capi in pulitura. Per questo settore rimane la speranza di essere inserito tra i servizi essenziali per i quali la certificazione verde non servirà nel prossimo DPCM.